ah questo alfabeto w f e i questo lettera v r n super winx panda panda rosso da turn in cred e poi lettera f e lettera i questi belli amici rabbi con ilietto e scimmia poi a letteri mamma mia f lettera i w n r e v ironica scimmia e tre rabbi con il tre lettere lettere n r v lettera i bella con occhiali eppure sono tanti lettere i a lettera f cattiva puzzola lettera i e sono tanti rabbi sconiglietti bello lettera f lettera i w e sono tanti panda rosse veronica litera b brava e litera j scostumata con coletto fuori un'altra volta litera di bravo e litera j scostumata con coletto fuori e poi sono tanti tartarughe papà punta tartaruga piccola sopra culetto dj